Il destino mi ha fatto incontrare la ragazza che adesso vi presenterò. La vedrete come è apparsa a me. Lei è una grande artista. Perché ho messo i tacchi. È sconvolgente. La scena è un mondo. Hai mani meravigliose, usale. Edith. Esci! Ma sono tua madre. Dai, la mom, cantaci una canzone. Tu mi fai pensare a un passero. Un piaf. La mom piaf. Sei il mio campione. Voglio che tu sia mio per tutta la vita. Sembri una fata. Mi devo drogare lui. Non ho scelta. Sarebbe un suicidio. La sua voce è come l'anima di Parigi. Che succede? Devi farti coraggio, Edith. L'aereo è precipitato.